Perché non ci facciamo un bel viaggio? Ce ne andiamo a Parigi, la città degli innamorati. Anzi no, andiamo a Barcellona. Quando capirai che siamo senza soldi e viaggi un ne può fare? Perché? Sa pagare luce, cassa, affitto, pure il pano a cattarrate. E mi come fai? Non pensi mai a me, a me. No, vuoi capire che per farmi la doccia e spettare che a chiove mi devo indebitare pure un caffè. Come sei esagerato, io con te sbroccherò. Ma sbrocca lei, sbrocca. Hai il braccio corto, poi però problemi tu non te ne fai quando scommetti alla stai. Ponte io partiro A presto. A presto.